Musica Ma guarda qua Diavolo porco Vedi, poi dicono degli incidenti Questi arrivano in discoteca e sono già fusi Sì, però voglio dire, è colpa di quelli che gli danno le macchine in mano Ma guarda qua Apri questa porta, Lori, mi senti? Ho già letto, papà Allora dia quelle due e smettere di sprombazzare Tanto stasera non eschi Va bene, ora glielo dico Buonanotte Mi dispiace, ragazze, stasera non posso uscire Zappai, vedi uomens? Vedi uomens? Vedi uomens? Vedi uomens? Dai, andiamo a ballare Va che roba, ci sono fighi della madonna E come sei calda, sembra un po' una microonde stasera, rilassati È questo pezzo che mi manda in over Preferisco i take bath Ma hai ancora una cotta per Robbie Williams, tu? Stasautico si è passata Mai Oh, scusa, ma come fa a piacerti nello stesso tempo Un tipo come Robbie Williams è un pesce lesso come Nico? Senti, ma avete fatto tre cose voi due? Sì, andate in fondo Oh, Nico quelle cose non le fa Per forza, è una pizza fredda, è un Capitan Findus No, è un bravo ragazzo Io, io ho fatto male a lasciarlo solo di sabato Ma piantele, pensa a divertirti Oh, eh, guardate quello Chi, con la spuglia di Edo Malini Forbici? Sì, lui È il mio tipo, mi prende Ragazze, io mi butto I wanna be with you That's all I wanna do I wanna be with you We together I wanna be with you Just can't wait for you I wanna be with you I wanna be with you